Ciao Gnari e bentornati nel canale del Barba. Mi vedete qua con questo pulsantone, scopriremo tra poco a cosa serve. Nel frattempo vi dico che oggi vi parlo di una ricetta. Era da un po' che non mi sbattevo, diciamo, a pubblicare una ricetta, ma questa mi è uscita veramente bene, quindi ho voluto condividerla con voi. Prima di andare a vedere le dosi, ecco cosa serve questo, a richiamare l'attenzione, non andate via, aspettate un attimo, non skippate il video che tanto vi vedo che andate subito a vedere le dosi. Ma le dosi senza alcuni concetti servono a poco, quindi mi raccomando, pay attention. Allora, le caratteristiche di questa ricetta sono importanti. Allora, anzitutto, prima caratteristica ragazzi, allora, è una ricetta che va benissimo sia per chi usa la planetaria sia per chi usa l'impasto a mano. Perché? Ok, io uso la planetaria ma solo per amalgamare, quindi per evitare la parte di dover mescolare a mano gli ingredienti, ma non vado a formare la maglia glutinica con la planetaria. Lo faremo poi con le pieghe e lo vedrete nella ricetta. Quindi, prima caratteristica è questa. Seconda caratteristica, la ricetta è valida per essere cotta in tutti i fornetti, quindi in tutti i fornetti nelle tipologie di ariete, l'ariete 909, 918, 917, 919, sono tutti uguali, ragazzi, ve lo dico sempre, nei fornetti Ferrari, nei fornetti Spice, nei fornetti della Caloriforni, nei fornetti F1. In questo caso lo andrò a cuocere con lo Spice Diavola Pro, però ragazzi fidatevi, la ricetta va bene in tutti i fornetti. Naturalmente nei fornetti Ariete, Ferrari e Spice Caliente riducete un po' il peso dei panetti, come dico sempre, 230-240 grammi al massimo, ok? Terza caratteristica, lo so che state andando via, fermi ancora un attimo, pazientate, poi andiamo a vedere la ricetta completissima senza tagli, ok? Terza caratteristica, la ricetta va benissimo per le temperature ambiente che vanno dai 20 ai 25 gradi, perché la maggior parte del tempo il nostro impasto lo passa in frigo, quindi a temperatura ambiente incide relativamente poco, ok? Possiamo arrivare anche ai 26 gradi, ok? È un impasto peraltro che io sono andato a fare il giovedì sera per la cottura il sabato a pranzo, quindi ci sono state 40 ore di lievitazione e maturazione, come molti mi specificano, sì, lievitazione e maturazione, tutte e due le fasi, e quindi potete comunque anche portare l'impasto alla cottura del sabato sera, saranno 46-47 ore, lo terrete qualche ora più in frigo, non c'è problema, ok? Quarta caratteristica di questo impasto è che sarà una lunghissima fase di appretto. Quindi noi faremo il nostro impasto, andremo a chiuderlo, lo lasceremo riposare in massa, si chiama puntata, per un'ora, 2 ore, così l'impasto prende forza, andrò subito a porzionare e metterò l'impasto, attenzione qua, attenzione, consiglio, andremo a metterlo in questi contenitori che hanno due vantaggi molto grossi, vi lascio poi il link in descrizione, costano 12 euro, mi pare 3. I vantaggi sono che, uno, occupano poco spazio in frigo, possono essere impilati. Secondo vantaggio, perché vedo veramente che un sacco di gente ha ancora difficoltà nella stesura, nonostante nelle mie ricette abbia fatto vedere tantissime volte, facilita molto la stesura, perché l'impasto cresce in altezza, mantiene la forma tonda, voi lo toglierete agevolmente, come vedrete poi nella videoricetta, usando un po' di semola, e naturalmente l'impasto manterrà la forma tonda, quindi dovete solo allargarlo. Quindi questi sono un bel plus. Ricordatevi di questo consiglio. Ultima caratteristica, prima che io vi lasci alle dosi che tutti voi bramate all'impasto, ultima caratteristica è che ho studiato questa ricetta proprio per avere una maculatura superiore, quindi ho calcolato anche un paio d'ore di sovralievitazione, quindi la lievitazione ottimale sarà andata un po' oltre, proprio per avere quell'effetto di una maculatura un po' più marcata, e spero che voi possiate apprezzarlo. Detto questo, ragazzi, mi sono divertito un casino con questo pulsantone, Barba 4 sì, io dico. Andiamo a vedere la ricetta, ricordate di iscrivervi al canale e alla prossima. Proprio bello.